Tovorna ladja Aleksander Maersk je potem, ko je rešila migrante, več dni čakala na dovoljenje za vplutje v katero izmed italijanskih pristanišč. Ko je italijanski notranji minister Matteo Salvini ladji vendarle dovolil vstop v italijansko pristanišče Pozzalo, so zdravstveni delavci nemudoma pregledali migrante. La situazione è soltanto di stanchezza, molti sono provati, molti sono reduci da problemi precedenti, c'è qualcuno che è stato operato alla colonna vertebrale, c'è un ragazzo a cui manca il braccio destro, però sono tutte cose precedenti, c'è qualche caso di dermatite, però tutto sotto controllo, diciamo che sono stati rifocillati bene, hanno mangiato, sono stati soprattutto tranquilli e quindi anche se psicologicamente stanchi e provati, però felici di essere arrivati. Ecco. Skoraj istočasno so v negotovosti čakali tudi migranti na ladji Lifeline. Okrog 230 jih je, na pot so se odpravili iz Libije. Nobody care about you, nobody help you there. How long have you been in Libya? 1 year, me 1 year. But if you ask, you can find a lot. Some of them 2 years, 5 years. Here, I think all of them go to the prison. If you come to Libya, you must go to the prison. Matteo Salvini ladji ni dovolil plutja v italijanska pristanišča. Še več, prepričan je, da bi bilo odgovorne pri nemški nevladni organizaciji Mission Lifeline strpati za zapahe. Nič manj oster ni bil niti do Francije. Ovunque attracchi una nave che va sequestrata con l'equipaggio messo in stato di fermo. Questo è quello che dovrebbe accadere in qualunque paese civile. Mi stupisce questa cattiveria dei francesi che almeno a parole sono i più buoni di tutta l'Unione e quindi sarebbe veramente un bel gesto quello dell'apertura del porto di Marsiglia a codesta nave. Salvini zagotavlja, da ima na svoji strani tudi podporo Libije, ki si želi tesnejšega sodelovanja pri reševanju migrantskega vprašanja. E quindi oggi stesso tutti gli interlocutori mi hanno ringraziato per la posizione ferma del governo italiano e ci hanno chiesto di proseguire in questa attività di blocco del traffico di esseri umani che vede in queste ONG soggetti assolutamente, non so se consapevolmente o inconsapevolmente, complici e protagonisti. Quindi protezione delle frontiere esterne. Francija je sicer danes sporočila, da se za ladjo Lifeline obeta evropska rešitev in da ji bodo dovolili pristanek na Malti.